Buon anno, angelo semplice, l'anno che verrà, verrà senza te, porterà il bilancio di un verdetto ingiusto, velato dal ricordo perverso dei giorni più oscuri. Volerò impavido sulle ganasce nel cuore, sul risucchio avido di spazi più arditi che ti porta via. Volerò sul rimpianto amaro della stretta morbida dei tuoi seni quando tornavo la notte. Volerò sul deserto dell'andare per casa senza te, sull'ansia frizzante dello squillo quando sentrò la tua voce che non mi parlerà, riflessa nello sguardo dei bimbi. Volerò sull'attesa che il mondo faccia tutti i suoi giri e li faccia in fretta. Ti porti lontano più lontano che può e lo faccia in fretta, perché il mondo è rotondo e ti riporterà qui. Forse anche nel 10.000, dove io ti aspetterò per onorare la primavera, Springus, col fiore brillante dei tuoi occhi. Volerò sul mio strazio da uomo normale, inevitabile come il mal di denti, al cospetto dei tuoi amori nuovi per i quali basta il pensiero a lacerare il becero afflato del mio ego, pesante come una colonia penale. Volerò sui ricordi buoni spazzati dal colpo di spugna del tuo bisogno nuovo, sul manto instabile calato d'improvviso tra le cose di casa. Volerò sul pianto in gola mentre accarezzo la foca di pelo, reliquia del levo antico, quando scrissi la storia urlata dei sogni infranti. Volerò senza te nelle verdi di prateria dell'intento, dove si cavalca soli, impeccabile come il guizzo dell'aquila e da lì aliterò il raggio incontenibile della Marti per sempre. Grazie. Grazie. Grazie.